I never made it, but I know what it takes, I'm motivated, by a mix of emotion, got my statement, and I'm in... Contro l'avvicinato? Trea, fate avanti! Trea, fate avanti, fate avanti, fate avanti! Come si chiama? L'amarendo! Cioè, c'era biondo di qua, morendo! Vai a qua! Devo, dai! I'm in a 2. get in 2. I'm in a 2. I'm in a 2. I'm in a 2. I'm out! I'm out! I'm out! Ha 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 ha! Ha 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 ha. Perfetto. Assessate, non la cosa! Quelli che non prestando è lì! Non la cosa! ...rò da via! E noi non le due! non avevamo, in casa Marati c'erano quindi c'era il piccolo gelato anche nel 64 ti comprava e ti dava cose il comodo il 64 è un elico che facevano fare delle robe tipo adesso ah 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 e i'm not the only one who sold in ». Fai me soon and take me home I knew it when I saw you I'm not the only one hanging on Tie me to someone who would love me Oh, never in my life did I wanna see you more than this And every time you're lost I wonder if you know you're this I'm breathing when I can You know, you're not the only one hanging on You're not the only one hanging on You're not the only one hanging on Grazie a tutti. Grazie a tutti.